perché ho hackerato il suo sistema per fargli fare quello che dico io. Per sempre! Poi mi darà l'accesso a tutti i segreti del vostro quartier generale. Sempre che non ti fermiamo prima! Super Gecko mimetismo! Troppo tardi, pigiaperle! Fatevene una ragione e avete una palla al piede! Fanno troppo ridere questi giochi di parole! Robot, aiutami a sconfiggere quelle pesti! Ora che ci penso, aiutami anche tu, Minibot! Sì, padrone! Ehi! Che cosa succede? È ora di ripagarti, Romeo! Pensavi di esserti ripreso Pigia Robot, ma lui si è impossessato del tuo laboratorio! Robot! Aiutami! No, non mi hai aiutato quando stavo male. E io sono molto colpito da come le pigiapesti sono gentili con i loro robot. Prova a essere gentile con me, testa di ferro! No, finché non fai qualcosa di carino per me. Ti prosciugo le batterie! No, qualcosa di carino. Ti butto nel mucchio della spazzatura! No, qualcosa di davvero carino. Caro vecchio robot! Giusto! E caro vecchio Pigia Robot! Siamo felici che tu sia tornato! E ti promettiamo che ti tratteremo meglio d'ora in poi! Tu e tutti i tuoi amici robot! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Non direi proprio che fosse perfetto! Oh, scusa, è stata forse colpa mia! Non rimanere lì impalato! Va a riprenderla! Sì, padrone! Ops! L'ho presa, ragazzi! Oh no! Cosa? Gecko! Fermati! Presa! Gufetta! La prendo! Gatto Boy, bel passaggio, Gecko. È il momento di mostrare quanto valgo. Attento, padrone. C'è ancora una cosa che voglio rendere invisibile. Scegli me, scegli me. Gecko, il cartello. Subito. Dove potrà mai essere? Robot, non rimanere lì impalato! Aiutami a cercare la pistola invisibile! Ma, padrone, la pistola è invisibile! Sono davvero stanco di sentire le tue scuse! Aiutami a cercarla! Obbedisco ai tuoi ordini, padrone! Ma allora ce l'avevi tu! Grandioso, ora me ne occupo io! Se vai a cercarla, Romeo! Robot! Sì, padrone! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Gufetta? Vento da Super Gufetta! Ehi! Che cosa succede? Che cosa stai facendo? Voglio solo farti vedere come uso i miei poteri! Gecko! Muscoli da Super Gecko! Oh, oh, oh. Oh, quanto mi gira la testa! Ehi! Ma dove è sparito? Sono proprio qui! Come avete fatto ad imparare a fare tutte queste cose? Allenamento! Come vedi, abbiamo tutti poteri diversi, quindi abbiamo imparato ad usarli nel miglior modo possibile. Devi solo allenarti! Perché con la pratica raggiungerai il controllo. Devo ammettere che siete proprio fortissimi. Forse ho ancora un paio di cosette da imparare. Siamo felici di averti dato una mano. Grazie, ma ho ancora una certa faccenda da sistemare. Ah, finalmente era ora. Forza, andiamo, mini ninja, adesso siamo liberi. Direi che ho visto abbastanza formicadilli stanotte.
Ecco qui. Ora ho riparato a tutti i danni che ho fatto. Ci vediamo in giro, Super Pigiamini. Direi che l'abbiamo convinto. Lo spero proprio. Non vorrei mai averlo come nemico. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che sentiremo ancora parlare di Arma Dylan. Ecco Luneta. La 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 la. Gatto Boy, usa gli artigli del gufaliante per prendere il microfono. Gli artigli? E come? Là, premi quello. La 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 la. Super Pigia Bestia, avete rotto il mio microfono d'oro! Questa è tutta colpa vostra! Si è rotto? Solo colpa mia. Adesso nessuno vedrà Jade e Newton. Non darle retta, tanto per cominciare lei non avrebbe dovuto rubare il microfono. Sì, ma io non avrei dovuto convincerti a farmi guidare il gufaliante. E non avrei dovuto accettare tutte le cose che mi avete regalato. Scusatemi, vi ho fatto competere per quel biglietto. E noi abbiamo cercato di farti scegliere. Mi dispiace, gufetta. Anche a me. Non voglio andare senza di voi. È tutto a posto, ragazzi. Ora la cosa più importante è recuperare quel microfono. È il momento dell'eroe! Anche se è rotto, quel microfono comunque non appartiene a te, Lunetta. Devi ridarcelo. Il microfono è rotto, ma resta sempre d'oro lucente. È mio, mio, mio! Gufetta, noi due ci occupiamo delle falene. Tu riprendi il microfono da Lunetta. Di qua, falene! Tanto non mi prendete! Super Giacomimetismo! Tocca a me! Super Gatto Velocità! Gufetta! Prendi il microfono! Adesso! Cosa? Mi stai aiutando? Grazie, piccolo mini ninja! Avrei dovuto aiutarti quando tu me lo chiedevi! Bisogna sempre aiutare chi si trova nei guai. Scusami. È il momento dell'eroe! Ora, se volete essere liberati, ditemi come entrare nel vostro quartier generale. Cosa? Mai! Oh, ma come? Ti sei liberato? Proprio così, ninja della notte. Non avrai mai il controllo della nostra base, perché Gatto Boy ti fermerà. Oh, sei stato tu a liberare questo sciocco micetto. Non è vero? Aia! Aia! Super Gatto Pazzo! Preso! Oh, sciocchi mini ninja! Fermerò le super pigiapesti da solo! Palla piccicosa, palla piccicosa, palla piccicosa! Attenti! Smettila di aiutarlo, piccolo mini ninja! Aia! Super Gatto a velocità! Al riparo! Oh no, non è giusto! Voi Super Pigiamini rovinate sempre i miei piani! Gatto Boy, che stai facendo? Lo aiuto! Un vero eroe aiuta tutti, senza distinzioni! Oh sì, forse hai ragione tu, piccolo mini ninja! Adesso dovrei ringraziare! Andiamo, mini ninja! Eh? Allora questo è un addio! Quel ninja bus sembra proprio super potente! E se davvero fossi troppo piccolo? Ti salviamo noi, Geco! Non preoccuparti, Geco, sono qui! Falli a
appiccicose, sono bloccato, aiuto! Geco, ci serve il tuo aiuto! Serpenti sibilanti, vi serve il mio aiuto? Così si comporta un amico. Gli amici si aiutano a vicenda. E voi volevate fare questo per me? Sì! Allora è quello che io farò per voi. È il momento dell'eroe! Aggancia e lancia! Sì! Oh! Muscoli da Super Gecko! Che cosa fai, ladro lucertola? Se non posso avere il mio ninja bus, allora prenderò la vettura di un super pigiamino e la dipingerò di nero ninja e blu ninja. Gatto Boy, Guffetta, aiutatemi! Sto arrivando, Geco! Na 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 na! Finalmente sono libera! Ehi, ninja della notte! Tre super pigiamini coalizzati sono più forti dei tuoi mini ninja! Super pigiamini, via! Super gatto velocità! Allontanatevi! È mio! Cerchiamo di riportare a letto. Ho un'idea. È il suo naso che lo guiderà. Quando senti il profumo di una cosa da mangiare, lui lo segue. Biscotti! Super gatto a velocità! Biscotti! Sì! Preso! Ora sei la mia marionetta. No! È mio! Cameron. No! Geco! A quanto pare i super mini ninja sanno usare la forza molto meglio di te. Tranquillo, Geco, ci pensiamo noi. No, ci devo pensare io. Cerchi qualcuno molto forte contro cui esercitarti? Beh, eccomi qua. Oh, per favore. Posso batterti con un solo dito. Questo qua. Super mini ninja, prendetelo. Arriviamo! Ma guarda un po', abbiamo trovato un nuovo attrezzo ginnico! Mettetemi giù! Ben fatto, Super Mini Ninja! Devo ammettere che siete sempre più forti! Presto sarete in grado di battere chiunque al mondo, tranne me ovviamente! Geco!
Come stai? Tutto bene? No, ho combinato un pasticcio soltanto perché volevo dimostrarvi quanto sono forte. Ma noi già lo sappiamo. Ormai è impossibile recuperare quell'attrezzatura. Avrei dovuto farmi aiutare da voi. Ora i Super Mini Ninja sono così forti che nessuno potrà fermarli. Specialmente quando sono insieme. Ma certo! I Mini Ninja sono molto più forti quando sono uniti. Sarà così anche per noi. È il momento degli eroi e di seguire il mio piano. Ho cercato come ha detto Geco e ho trovato solo una vecchia corda per saltare. E tu? Una bicicletta rotta, non c'era altro. Io ho trovato un pallone sgonfio, andiamo! Gatto Boy, è difficile far volare quell'affare. Non importa, devo trovare Gufetta e sistemare le cose. Wow! Oh! Il mio pterodattilo! Per tutti i baffi felini! E gliela farò pagare a quel micetto volante! Resisti, Gatto Boy, ti aiuteremo noi! Gufetta! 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 Aiuto! Che stai facendo? Sono bloccato. Volevo raggiungerti con lo pterodattilo e chiederti di essermi ancora amica. Ma Romeo ha di nuovo il telecomando. Certo che siamo ancora amici. Oh, è tutta colpa mia. Avrei dovuto perdonarti subito. Oh, che noia, che sdolcinati! Ah, Gatto Boy! Si tratta solo di muoversi insieme. È il momento dell'eroe! Questo balletto è carino, ma era molto più divertente insieme al mini Gatto Boy. Ehi! Forse devo rimpicciolire anche voi, mini ninja! Fermati! Non sai neanche quali pulsanti toccare! E tu non sai manovrare il puntatore! Sì che so farlo! Non credo! Sì, invece! Ehi, la festa è finita! Metti giù il puntatore, furfante! Rimpicciolisci la pennuta scervellata! E prendete la lucertola, mini ninja! Aiuto! Oh. Ora vi rimpicciolisco, Pigiamax! Oh. Ah. Oh. Vista, Gufetta! Ma che collini! Qualcosa mi fa il solletico! Sì, yuhu! Sono di nuovo grande! Oh. No! Lascialo! Muscoli da Super Geco! Sì! Mini Ninja, prendete il restringitore! Gufetta, il pannello dei comandi! Ehi! Andrà tutto bene, Gufetta. Sei con noi ora. Gatto Boy, Geco! Vi chiedo scusa. Volevo solo dimostrare quanto sono brava a giocare a calcio. Ma questo lo sappiamo già, Gufetta. E saresti stata ancora più brava se avessi passato. È vero. È un gioco di squadra. E noi siamo una squadra. È il momento degli eroi! Ah! Dobbiamo far uscire Gufetta da questa palla lunare. Perché non la facciamo esplodere? Con qualcosa di molto grande e appuntito. Che ne dite del pennone che è davanti al museo? Geco, fa rotolare la palla! Gatto Boy, tu va davanti e guidalo! Dove sono le super pigiapesti?
sempre dritto, un po' a sinistra, attento al... Lampione. Ha! Palla lunare, torna qui! No! Ehi, perché ci siamo fermati? È per il luna magnete. È troppo potente! Ci sono! Dobbiamo fare il gioco di squadra! Gecko, usa i tuoi super muscoli! Gattuboy, la tua super velocità! E io il vento delle ali di Gufetta! Sì, ottimo lavoro, Pyjamasks! Aggeggio inutile! Ora facciamo esplodere questa palla! Muscoli da Super Gecko! Facciamola rotolare il più veloce possibile, ragazzi! Sì! Che state facendo? No! No, no! Sì! Sì! Ora lo porto giù lentamente. Bravissimo! Sapevo che ce l'avresti fatta! Visto, dovevi solo provarci! Sì! Falene! Liberatemi subito, Super Pigiapesti! È finita, Lunetta! Sì! Abbiamo noi il Lunabord! Non puoi rubare i regali dai comignoli! Oh, non è giusto! Io non festeggio mai il Natale! Sono sempre tutta sola! Cosa? Vuoi dire che domani non avrai compagnia? Ma è così triste! Ehi! Perché non passi con noi il resto della vigilia? Con voi? Sì! Dobbiamo restituire decorazioni e regali! Puoi darci una mano! E poi passeremo il Natale insieme! Che ne dici? Ok! Ci sto! Allora salta su! Salveremo il Natale! Sì! Sì! Adesso l'ultimo! Eccellente! E stai diventando bravissimo su quel Lunabord, Gecko! Grazie! Adesso che lo so usare, lo adoro! Lunetta, sei stata di grande aiuto! È il momento di restituirtelo! Ok, immagino che adesso ve ne andrete. Perciò questo Natale è già concluso per me. Tranquilla, non è ora di andare. C'è un'altra cosa da risolvere. Fermi le ali! Congelate e non sfarfallanti! Due ghiaccioli sulla strada, due ghiaccioli, ora sì che fa freddo! Gecko, io ho un piano! Aspetta, io ho un piano migliore! Serpenti sibilanti! Avrei dovuto insistere di più con il mio piano e usare subito i miei superpoteri! È il momento dell'eroe! Super presa rettile! Ora tocca al mio piano. Voi mi aiuterete rompendo più ghiaccio possibile e rovinando la scivolata di Romeo. Siete pronti per una partita flipper? Eh? Ehi, potrebbe essere un piano vincente. Forza, rompiamo un po' di ghiaccio. I ghiaccioli stanno rovinando la mia bellissima pista ghiacciata. Adesso io farò vedere a Romeo come ci si muove sul ghiaccio. Super presa rettile! Ciao, Romeo! Con la mia super presa rettile sono più stabile di te sul ghiaccio. Sciocchezze! Il mio Laboga è opera di un vero genio, cioè io, e quindi non è possibile che tre imbranati con il pigiamino riescano a superarlo. Lo vedremo! Forza, Gecko! Non mi prendi! Muscoli da Super Gecko! No!
ti ho battuto, Romeo! Evviva! Fiori? Ma non li ho portati! Non c'è problema! Super gatto velocità! Non puntate il dito contro di me! Voi dovreste fare quello che dico io! Adesso prendeteli! Ok, Super Pigiamini, cominciamo le farfalle in modo gentile. Ciao, farfalline! Volete volare con me? Coraggio, venite! Guardate quanti bei colori, farfalle! Andiamo, ve li mostro tutti! Cosa? Questo vi piace? La gentilezza? Sì, esatto, Lunetta! E voglio provarci anche io! Mi dispiace tanto per poco fa, credetemi! E vi ho portato questo bel mazzolino di fiori! Ecco! Vi prego, seguiteci! Sì, brava! Bravissime farfalline, grazie! Cosa? Il mio lunamagnete si è inceppato! Ferme! Farfalle! Non andate con loro! Falene! Dove siete? Falene! Che cosa state aspettando? Prendeteli! Insomma, vi ho dato un ordine! Stupidi insetti buoni a nulla! Oh, guarda un po'! Volete venire anche voi? Ci fa tanto, tanto piacere! Sì, e vi prometto di essere educato! No, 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 no! Non ho più aiutanti! Sono sola! Così non vale! In fondo, però, un po' mi dispiace per Lunetta. Pronti? Pronti! Che vinca il supereroe migliore! Guardate la mia abilità in volo! Bella! Ma ora guardate la mia super presa rettile! Oh, sfigurano davanti al mio super gatto pazzo! È ora che il gatto si faccia valere! Super gatto velocità! Muscoli da super getto! Ehi, neanche questo vale! Super gatto balzo! Ecco, così si vince! I miei superpoteri si sono dimostrati migliori! Niente affatto, i miei superpoteri erano più spettacolari, vinco io! Direi che i miei superpoteri sono i migliori e vinco io di nuovo! Nessuno è paragonabile a me! Sono Guffetta la vincente! Geco? Gatto Boy? Gatto Boy! Oh no! Lunetta li ha catturati! Oh, se solo non avessi cercato di batterli, saremmo ancora tutti insieme! Ehi! È il momento dell'eroe! La squadra A vince, Super Pigiapesti! Guardate con quale velocità consegnano i miei giochi! Ehi, Lunetta! Le falene sono in gamba! Ma scommetto che non ce la faranno a portarti il giocattolo più grande di tutti! Quel gigantesco T-Rex! Come? È facile! Basta che le faccia andare tutte insieme e me lo porteranno! Fermati, gattaccio! È ora di entrare in scena! Ma che fai? Ti schianterai! A meno che non sia un altro trucco! E infatti... Tranquillo, sto bene. Sono stanco di possedere una sola voce dei Pigiamax. È ora di prenderle tutte e tre. No, sto perdendo la voce. Sto prendendo anche le... Significa che Romeo il genio ha tutte le nostre voci? Certo, lui è fantastico. Ma noi no. Senza le nostre voci non saremmo mai in grado di comunicare tra noi per sconfiggerlo. È tutto perché Jacob non ha ripreso la sua voce quando poteva.
R-O-M-E-O, Romeo! Oh, che cosa, Geco? Oh, tu pensi che sia il momento dell'eroe? Nei tuoi sogni, sciocca lucertola! Immagino tutte le malvagità che potrò fare con queste voci. E quelle super pigiaperti si prenderanno la colpa. È persino più geniale di quanto pensassi. Eh? Perché si è fermato? Forse c'è un problema con il motore.